Sepoltura, no, sepoltura no, cremazione, no, no, cremazione no, sepoltura o cremazione? Sepoltura, no, ma io non voglio stare sotto terra tutto quel tempo, oh, io c'ho paura, ma non voglio nemmeno essere disperso, che rimane ad essere disperso? Ah, perché è sotto terra, che rimane? Ah, non so nemmeno come voglio morire. Silenzio, Rambo. Qua ci vorrebbe mia madre. Imparare ad avere paura per smettere di avere paura. Imparare ad avere paura. Grazie. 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 Grazie.